Non si può camminare la sera perché c'è sempre la delinquenza che ci vieta di uscire di casa, paura per i nostri figli e non si può andare avanti in questa maniera qua. Io invito tutte le amministrazioni, compreso il sindaco, a passeggiare qui in incognito, magari lo invito io a casa mia, così vede cosa succede veramente nella strada. Questo è un invito che faccio al sindaco Luigi Brognaro, glielo faccio di persona, lo invito a casa mia. Doveva essere il giorno della serrata dei commercianti di Via Trento per protesta contro lo spaccio e la criminalità che affliggono la zona. La manifestazione è stata rinviata a giovedì, ma gli esponenti di diversi comitati cittadini non hanno voluto attendere oltre e nel pomeriggio hanno inscenato un sit-in accompagnati da residenti e negozianti della zona. Questa per noi è una protesta verso chi dovrebbe e non fa, verso chi promette e non fa, è solo parole. Resta il fatto che noi della zona viviamo una situazione impossibile, negativa giorno per giorno, sempre più negativa. Tutto casino, la vendita loca, fumo, tanta gente paura viene a comprare spesa, tutta gente di cose paura viene a comprare. Meglio tutto zona pulita, per tutti meglio. I manifestanti chiedono l'applicazione intensiva del DASPO urbano come strumento per liberare la città dagli spacciatori, visto che indagini e arresti non sembrano sortire alcun effetto anche a causa di leggi inefficaci. Vanno poi chiusi, sostiene Luigi Corò del CMP, tutti quegli edifici che si trasformano in covidi sbandati.